Buongiorno da Portoviro, il fantastico mondo del fantastico, e c'è una giornata di laboratorio per quanto riguarda appunto questa manifestazione. Siamo con Fiona e tu cosa rappresenti? Funghella per i bambini. Bene, allora chiedo a Fiona cosa state facendo nell'ambito appunto di questa manifestazione che durerà appunto un po' di giorni qua in Sala Eracle. Allora, noi siamo volontari della Proloco di Contarina e siamo venuti in aiuto per intrattenere i bambini delle classi elementari. Questa mattina era la prima e la seconda classe del plesso Istituto Capato. E quindi, essendo nel fantastico mondo del fantastico, ci sembrava giusto intrattenerli con letture di favole e anche intrattenimento. I bambini si sono divertiti perché sono stati interpellati e penso che ci siamo divertiti forse più noi che i bambini sicuramente, perché il nostro lato bambino l'abbiamo messo a disposizione e quindi eravamo tutti allo stesso... Ce ne siamo accorti. Ce ne siamo accorti. Ed è favoloso lavorare con i bambini. Vi facciamo i complimenti per Sono divertiti a dare il nome a me come apprendista. Sì, E sono stata trovata da Fiona sotto un bel fungo, un po' gigante. Insomma, non era un porcino perché l'avrei già mangiato tutto, altrimenti con un buon risotto. Insomma, era un po' marcio, ma insomma sono stati ce l'abbiamo bravissimi. fatta e ci hanno dato il nome. C'è solo il reparto femminile oppure c'è anche Shrek? No, Shrek questa è a mattina lavorare. è al lavoro. Giustamente. A raccogliere la legna sempre. perché inizia a far freddo. Brave. Grazie ancora. Grazie. Cioè che raccoglie legna e i bambini raccogliono i funghi da me.